La quinta puntata sul tema Varese in versi Bosini, in cui si celebrano le bellezze della nostra città, è dedicata ad alcuni luoghi caratteristici. La Madonnina in Prato, chiesetta che separa il rione di biumo inferiore dal centro città e che in passato era luogo di ultima sosta dei pellegrini prima di affrontare la salita della via delle cappelle del Sacromonte. Il ninfontano, antico borgo di Cascine, chiedeva il suo nome alle nove fontane, oggi interrate, che un tempo alimentavano un mulino e che venivano usate per il bucato dalle massaie e per attingere acqua per il fabbisogno degli abitanti. Il Caffè Firenze, altro angolo scomparso della vecchia Varese, situato dove oggi si trova il grande edificio delle Corti. Il Vicolo Canonichetta, caratteristica strettoia che dalla Basilica di San Vittore conduce a via Bagaini. Vi leggiamo i versi di quattro premiati poeti Bosini che si sono ispirati a questi luoghi. La Madonina in Pra di Lidia Munaretti Giusto in mezzo al traffico della mia città, una gesetta bionda sotto rimirà. Una prosa con erba e fior, banquette da sass, un isolino da paz che l'invida ferma. A tazè, per ascoltare qualche avendo al cuore, per metterci una pezza a tu qualche d'ora. Una perla rara, un bijou da fede e amor, che all'ingendio sortiste la gadava l'or. In denge silenzio, profunda urezione ed incensi, l'eco d'una benedizione. Una Madonina in sul mur, con un sorriso, la sbarata l'anima al paradis. Diziano che una volta leva in mezzo ai prati. I stessi in l'ora, chissà se mi abbraccià. Le a sé la soffi cruzi, frecce e affan, per riquiare e cacciare il magone lontano. Dananzale, am pregà anche ai nostri gent, perché la viutà si fia ogni momento, e scernì la strava fiudes natural, mi ampes, ma io ben unì sul portal. La Madonina la batte la pagura, l'encharin, qua la nocce le proprio iscura. Quando sa passa da lì, un'orazione, un basi, e poi via in pressa, passi, passi. La fontana d'ornì fontan, di Carmen Broggi. Una bocca grande in sci, d'acqua fresca e ciara. I nostri mam sui prei, resentavano la bugava. E intorno, non fio, in d'un gran pra in fiù, giugà un tuturdi, affan d'ogni color. Cara fontana d'ornì fontan, quanti rigord ormai tanto lontan. Marmon in quel cammina, e ben tegnì cadrè, ur traffica il continuo aumentà, perché era già, lagata in pressa, andò più slarga i strati, e fa partanto un'arteria, chiamava tangenzia. E in sci, cara fontana, senza tan complimenti, tan quota assotta tuta a un gran bindel d'asfalt. Mo, quando capassi via, ma par da senti un lament, e pensi con nostalgia a quello un tan bei tempi. Cara fontana d'ornì fontan Di Giacomo Comolli, Caffè Firenze Poesia prima classificata nel concorso Poeta Bosino del 1991 Un cicchetto, un caffè, una pasta, un vermutino, un parlà per rito fai sul seri, politica, sport, oppure da tribuleri, ur cantucel romantico, un po' scondì dal vaso di fiù, riserva per i copietti innamorà. Un lunedì, alleva un visighè d'un mercato, con tisori ciam, con dita sbagliare di Marussè. O carcafè, quanti ricord, da ti resta polver e fregui, un spiazzo, un bocce, ma ti mi resta dente in la memoria, in l'anima, in diecce. Qualcosa mi manca, come streppaga una pianta la radisa, un streng che avendo al cuore e che mi branca. Ho tirato da terra un tuchel d'un travetto, e l'ho metto in la borsa della spesa. Un tal li dà visin al diis, al fa la scorta per l'inverno. Go guardè in faccia, lui la capì, e rispond quel tal. Vi alter va resot, si di sentimentale. Dal calendario della famiglia Bosina del 1969, una poesia di Nino Cimasoni, dedicata al vicolo Canonichetta. Una superstrada. Se si stuva del fracass di città, e per trovare un po' di vita quieta, andai a cercare un cantonin o una ca in Canonichetta. Gapassano anche una mezza automobili, la sarà un metro e mezzo, o più si poco. La va bene se si torna a casa santa, e più si si torna a cioc. Se ti trovate una sciura, un po' grassa, che l'ho scusa, un sorriso, un permesso, proprio in sci come in autostrada, e si passa da sbiesse. Proprio ieri due sciuritti, grandi e maghi, passo a passo, fiumando la pipetta, passeggiavano leggendo il giornale in Canonichetta. Ma che bastava un fiorino di tre anni, che imparavano ad andare in bicicletta, per creare un ingorgo nel traffico in Canonichetta. E da volte, da una finestrella, una sciura che l'è sempre in vedetta, l'avusa, l'è uno scandalo che è più passato in Canonichetta. Ma una bella lumaga, col gus, l'arrivava contenta, pian pian, sana e salva, a una feuilla da verza, piovue dal prim pian.